ma c'è la coda lunga anche un barbo si è più difficile muto il guadino dai no dammi il manico aspetta prendo solo il manico aspetta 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 calma è bello è bello è colorato bello bello come l'altro serve guadino si però ci sono vedi no perché bisogna fare la montatura giusta per il barbo bisogna mettere il termine nel corpo noi abbiamo la montatura giusta vai e due abbiamo preso un altro pesciotto vediamo se è un pigo no un cavedano cavedano no no ce la faccio sto riprendo io un cavezzalotto eccolo qua la via barbocchi altro barbottino e questi sono divertenti però tira Vai! è più fermo è una schiavola che è più bella è una schiavola è tutta la squamata è proprio la squamata madonna che ragazzo